Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo L'amore nella giovinezza, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Ogni giovane cerca, nella propria giovinezza, l'amore della sua vita e con massima dolcezza, attenzione e passione cerca di trovare una persona che potrebbe stargli accanto per il resto della propria vita. Ogni giovane vorrebbe quell'ardore vitale riconosciuto in una passione forte che gli faccia così bollire il cuore. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo L'amore nella giovinezza. Ogni giovane cerca, desperatamente, un forte amore nella giovinezza e cercherà sempre e costantemente un appoggio forte e colmo di dolcezza. Ogni giovane vuole l'ardore riconosciuto nella passione che faccia bollire il cuore e lo porti al paradiso celestiale. L'amore nella giovinezza è un incanto sublime. Ogni giovane cerca l'ebbrezza della forte emozione vitale. È un matrimonio di idee che nell'amore, passione e dolcezza cercano espressamente e fermamente un connubio ricco di certezza. Grazie, condividete a tutti. Arrivederci.